Passo e fagioli! Va bene, rimango. Che mi tocca fare per l'arte. Guarda che ti ho trovato quella canzone, eh? L'ha trovata? Sì, l'ho copiata. Tu le parole le sai, no? Beh, non tutte, ma proviamo, proviamo. Sara! Ma no, va così. Fontane all'alba, l'acqua è tutta rose, e nella conca il cielo si distleta, canta per mille bimbe son macchiote. Fontana pietà. Va bene, allora me la puoi anche suggerire. Maestro, attacchi, per favore. Levati di mezzo, scemo. Maestro, tu, tu, tu sì che puoi. Tu devi. Vieni qui, piccolo mio, tesoro. Mi è bastato quel pezzetto che hai cantato per intuire quello che hai in gola. E io conosco una voce anche se uno strida per un piede pestato. Vieni qui. Tu la conosci questa canzone, è vero? E allora vieni a cantarla. Maestro, io non canto. Io dipingo, il cantante è lui. Lui! Ah! Con la voce che ha, è già molto se lo prendo nella stazione per annunciare l'arrivo dei treni. Maestro! Silenzio, cane! Ah, dimmi la verità. Tu hai già cantato? Eh, sì, da bambino. Ah, vedi, lo sapevo. Io non mi sbaglio mai nel giudicare una voce. Avanti, canta. Maestro, io sono pittore, io dipingo. Che? Pittore! Tu! Pittore! Eccolo qui! Vale meno di un impianchino! La tua pittura! La tua pittura! Questa pittura! Tu! Questa tua pittura mi fa schifo! Ma tu guarda cos'hai dipinto! Ma non ti vergogni! Questa è la pittura tua! Mamma mia! Questa è la tua pittura! Eccola qui, la tua pittura! No, la tua pittura! Ma tu devi ringraziare che hai una pepita d'oro in gola al posto dell'ugola! E adesso vieni qui, ti prego, canta altrimenti io distrutto! Scusami, scusami. Avanti, canta. Ti prego, canta. Va bene, va bene. Va bene, va bene. Fontane all'alba L'acqua è tutta rose E nella conca il cielo si disseta Canta per mille bimbe sonnacchiose Fontana quieta Canta Fior d'erbe chiare Io sono come il filtro dell'amore Chi beve non sa più dimenticare Fior d'erbe chiare Fontane al sole Vivo zampillare D'acqua e sorgenti In fremito sonoro Canta per quelli che più sanno amare Fontana d'oro Canta Fiorita Dalla gloria del sole incoronata Io sono il più bel dono della vita Fiorita Fiorita Fontana Fontana Muta Come un fiore morto Come una bocca che non ha più baci Nella tristezza del giardino assorto, Fontana, taci, taci, Fontana muta, la donna che m'amava se n'è andata, e tu non canti più Fontana muta, Fontana muta.